La targa che ricorda le vittime della strage di Calata San Marco. E tutte le vittime del terrorismo. Il sindaco e il prefetto procedono al scoprimento. La targa che ricorda le vittime di Calata San Marco. La targa che ricorda le vittime della strage. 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 La targa che ricorda le vittime della strage.